5, 4, 3, 2, 1, via! 50 a sinistra, destra tieni occhio, 120, attenzione frena, scicane intrasinistra, 3 elementi, per attenzione destra 4 secca, in sinistra tieni, sta un po' largo, qui c'è l'acqua, per sinistra 5 meno acqua, destra tieni subito, tornante sinistro, rotonda completa, attenzione, alla fine della rotonda sta un po' sinistro, 120, sinistro vai, no, lì, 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 via, 120, attenzione frena, destra 3, in sinistra, 150, rotonda quadra completa, subito qui, ora, attenzione sinistra 4, in destra 3, lì, 80, ponte sale tieni, descende tieni, 40, attenzione, controllo la gomma, scicane intrasinistra, 3 elementi, per tornante sinistro, 80, attenzione frena, tornante destro, alla rotopalla, via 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 via, destra occhio, tieni, destra occhio, tieni, per sinistra tieni, per destra tieni, cento a vista, attenzione, sinistra frena, destra 4, lunga lunga, per sinistra 4, meno lunga lunga, forse sì in fondo, eh, per sinistra tieni, per sinistra 5, e destra tieni, 80, attenzione destra 5, in sinistra tieni, per attenzione, destra 4, lunga lunga, e sinistra 3 più, lunga lunga, 3 più, lunga lunga, in sinistra 4, in sinistra 4, più, lunga lunga, gira, chiude, 4 sì, in sinistra lunga lunga, in sinistra 4, più lunga lunga, che destra 5, meno, per attenzione, destra 3, stretta al bivio, vai lì, dritto allo stop, eh, dritto lì, destra 3, stretta al bivio, per sinistra, sinistra tieni, 80, attenzione, destra 5, in sinistra 5, meno meno lunga, apre, tieni, meno meno lunga, apre, tieni, 200 a vista, molta attenzione, tornando in sinistra, stretto alla madonna, ricordatelo qui, eh, piano, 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 destra tieni, e attenzione, destra 4, meno, stretta al cartello lì, eh, per destra 2 al palo, in sinistra 2 al palo, qui, per destra 5, meno, attenzione, sinistra 4, per sinistra 5, tieni, per destra 5, per destra 5, più tieni, accenno destro 80, molta attenzione, tornando in destra, stretto, qui, eh, sinistra tieni, attenzione, scicane, tra sinistra, elementi, qui, eh, sinistra lunga, lunga, tieni 100, attenzione, scicane, entra, sinistra al gazebo, qui, è stretta, eh, per attenzione, sinistra 4, stretta al muro, per destra 4, 100, destra 5, sì, sinistra 5, lunga, tieni, per attenzione, destra 5, meno occhio, sassi, 100, ha molta attenzione, tornante, sinistra stretto, occhio, scalino, 100, 100, cazzo, sono andati, per, oh, oh, dove cazzo siamo, destra 4, meno, lunga, per attenzione, sinistra, chiude, chiude, 2, destra 3, buca, destra 3, buca, qui, sinistra 4, meno, 50, attenzione, sinistra 3, più lunga, lunga, gira, attenzione, destra 3, più lunga, lunga, gira.